5, 4, 3, 2, 1, via! Destra piena, 70, stop, sinistra 2, in 2, destra 2, sporca in uscita. In sinistra 6, 50, addosso, otteni centro, 50, frena, sinistra 1, si, cambio strada. Via 200, al blu 40, in destra 5, lunga, tieni per sinistra 4, tieni 40, destra 2, sporca no, via 100, destra 3 meno, dossata, 70 sinistri, attenzione strettoia. 40, sinistra 3, dossata, in accenno destro e sinistro, dossato, dosso pieno per sinistra 5, 70, al blu sinistra 4, in accenno destro, in sinistra 4 meno, 40, destra 4 corta scende, 70, sinistra 4 al ponte, diventa 3, 40, inversione destra, sale 100, via! Al buio, destra 4 più, 40, destra 3 meno, sporca sì, 50, sinistra 3, si, poco, in destra 3, in accenno sinistro e destro, 100, al blu frena, sinistra 2, 20, sinistra 2 chiude, subito, destra 2, gira chiude. In sinistra 5, 30, destra 2, stretta, via, destra 5, piena, tienila, per sinistra 5, due tempi, subito destra 5, in sinistra 6, attenzione, attenzione, destra 3, tieni, subito, sinistra 2, cambio strada, meglio di 3, 100, sinistri bui al palo, in fila, destra 5, taglia, accenno sinistro, 30, destra 5 meno, tienila, addossata, 70, sinistra 5, lunga lunga tienila, rovescio, tieni interno, 40, spacca, destra 2, 2 tempi, chiude, 70, via! Sinistra piena, 100, alla pianta, sinistra 4 meno, 40, al blu, tieni centro, occhio d'osso, 30, sinistra 3, meno meno, per destra 3, meno meno, gira, via, sinistra piena, 40, al capicello, destra 4, 30, attenzione, attenzione, destra 2, cambio strada, 50, destra 5, piena, al blu, tieni interno, 30, sinistra 4 meno, cambio strada, 30, attenzione, sinistra 2, scende, 40, scende, al blu, sinistra 3, in destra 5, piena, tienila, 70, destra 3, al paletto, sinistra 2, cambio strada, occhio interno, destra 6, 30, attenzione, destra 4 meno, in accenno sinistro, tossato, subito destra 3, subito sinistra 2, diventa 3, lunga, apre, in destra 4, lunga, al buio, destra 5, poi vai, 70, pieni, in destra 4, 40, sinistra 3, lunga, 70, al blu, destra 4 meno, 40, sinistra 4, tienila, subito destra 2, gira, 20, sinistra 2, gira, in destra 3, sporca, corta, diventa 4, via su, diventa 4, in sinistra 4 meno, 50, attenzione, strettoia, poi 150, tieni centro, al blu, anticipa, destra 3, in sinistra 4 sì, 50, vai, sinistra 4, 40, destra 4 meno, subito accenno sinistro, in sinistra 6, per destra 4, 30, molta attenzione, destra 2, cambio strada, occhi interno, sporco, 40, via, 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 alla strada, destra 3 meno, per sinistra 6, al blu, diventa 5, sconnessa, 40, sequenze veloce, destra 6 sì, piena, sconnessa, in sinistra 5, destra 5, lunga, piena, no, 70, buio, attenzione, strettoia, 70, in fila, destra 5, buio, piena, non mollare, 100, sinistri, al nastro, destra 4 meno, 40, molta attenzione, inversione, sinistra scende, 70, al blu, anticipa, destra 4 meno, sporca, in sinistra 3 meno, sporca, 50, in destra 3 meno, taglia molto, sporca, 40, destra 4 meno, lunga, per al nastro, sinistra 3, diventa 4, 40, 30, all'albero, destra 3, 30, al nastro, sinistra 3, apre, tossata, 20, molta attenzione, stacca, inversione sinistra, 50, destra 5, corta, lascia, subito, destra 3, occhi interno, 40, sinistra 6, per destra 6, si poco, via, 150, al blu, destra piena, 100, sinistra 5, prena, destra 4, per sinistra 5, in destra 3, prena, subito, sinistra 2, no, sinistra 5, lunga, 70, al blu, destra 4, sì, via, 100, destra 5, lunga, lascia, c'è spuglio, diventa 4 meno, 70, al cartello, sinistra 4, sì, per destra 6, lunga, al blu, diventa 3 meno, sì, per sinistra 5, diventa 4, in destra 5, lunga, al blu, diventa 4, tieni, per sinistra 6, 40, sinistra 4, meno, tossata, ricorda, butta, 30, sinistra 5, vai, 100, sinistri, al blu, destra 4, diventa 3, subito, sinistra 2, gira, subito, destra 3 meno, sì, sporca, via, sinistra piena, 50, al cartello, accenno sinistro, in destra 5, vai, 50, alla strada, destra 5, suddosso, diventa 4, sconnessa, subito, sinistra 4, 50, suddosso, sinistra 4, diventa 3, diventa 3, 70, pui, scende, per destra 5, due tempi, tieni, attenzione, attenzione, destra 2, cambio strada, occhio interno, via, 70, alla strada, destra 5, piena, in destra 5, meno, fine.